vuoi farmacia? io mi do io sono l'autostrada, Warner per ecchio che basta che glielo dici ormai è andato di la cancella fai vivo monkey, qua non si muore avete bisogno di un B dietro? no è sempre uno lungo a cancello, due a cancello becchio ma perché? io ho anche io ho bisogno, stanno lunghi ma stanno lunghi raga vedi che rocce banana forza prendilo, raccogli il kit medico preso banana non ha fatto però vagli dal lungo dai tienili lì però fatto uno lungo fatto una banana dai vando una banana una banana dai uno da un banana ecco il kit medico ha fatto subito a sinistra eh vecchio sono uscito in Rhyme non ferite al 2% ho fatto un altro in lungo siamo fatti a vicenda M320 back fatto un altro vuoi avanzare? no ho visto che sei morto ci sei rimasto M320 back scusare si nico tu centro dai che sono morti in due vanno unito uno di casa angolo uno centro due da un centro fatto un altro centro abbiamo fatto uno è sopra è in casa due due verso la strada ancora uno in strada ce n'è quad rush uno nico vall'aspettare dall'estremo di banana uno sopra squadra dietro dietro nico sì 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 fatto un lungo io sono in mid una sinistra non serve una sinistra torno io torno a play brother io passo da vicolo a farmacia oh merda raga stiamo perdendo troppi digger lei farmi guarda la mia sinistra dove guardi ho failato io torno io resta solo tu dai raga uno farm da un farm lungo ho finito i colpi mi hanno fatto a b io spargo farma uno lungo minca che c***o mi ha fatto buona b è fronte farmer vado subito a prendere kit medico ok vai nico down farma o vicolo farma farma sono entrambi in farma vicolo farma scusate infatti mi pareva pazzo vicolo farma down aspetta dove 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 da che lato fatto uno dal loro spawn sta arrivando a c via c raga via c ok era quello sinistra 2 ne ha fatto siamo io bro ah l'ho fatto bro ho visto uno siamo a sinistra morto morto non so come chiamare in posto è assai com'è ce ne sono altre due fattico però ti fotterò via via in momento in chi così fatto uno sulla tua peppe fatto uno centro palla è mia è mia è mia sì un in middle mi ha fatto ecco qui il tuo kit medico non mollare adesso arriva ma buono io sono rimasto tutto il tempo a c fermo ma non c'era nessuno ma perché non c'era nessuno dovevi fare 16 kg in modo a fare 15 16 18 19 ecco giusto ma sì ma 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 No, devi aggiornare un po' di comore sul sito comunque Coglione No, devi sparare prima te Quanto siete divertenti Infatti qua dovevi sponare Dovevi sponare prima tu Vabbè, uno di loro è uscito Di nuovo Di nuovo Non è quello di prima Non è quello di prima Allora Questo burto Spona aperte Spona aperte No Spona monkey Spona nico Nico non spona mai Warne, qui dov'è che vado io Sono sopra destra di nuovo Ok Ok Sì, sì, sì Banana noi Sì Sì Rallenti Devi passare Devi passare monkey Ora sei lento Sinistra è vuoto E' uno laggiù in A Faccio il giro Faccio il giro Uno farmacia Fatto Monkey ma come te lo devo dire Eh, minchia Ero sulla linea di fuoco Monkey Allora, quella è una brutta posizione Questa Entra in farmacia Farmacia due morti Farmacia tre morti Forza, raccogli il kit medico Respect Fatte anche gli ultimi due In farmacia Andiamo raga, andiamo Su, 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 su Io salgo direttamente sul ponte E dai Due Fatto al secondo Finchia Ce n'è uno su da casa Sulla destra Sulla destra All'angolo All'angolo Dove sono morto io Finchia Ma dove è capato Affanculo Dai Non si capiva Eh, sono rimasto senza colpi Io sono rimasto senza colpi Ho dovuto ricaricare Questa qua non l'ho capito Ho ha shottato Va bene Va bene, va bene, va bene Piccolo farm Adesso questi qui si stanno dicendo Che belli, che belli Gli abbiamo rispinto Piccolo farm Due Piccolo farm Uno fatto E un altro Un altro Un altro giro farm Fatto È andato veloce Giro farm Sembra libero No, ce n'era ancora uno Che era sempre vissuto In seguito A qualche strana Uno autobus Oh minchia Non ho notato Ma tipo stavo correndo Che mancavo la mano sul mouse Io Un altro Un altro davanti Autobus Davanti autobus Davanti autobus Davanti autobus Davanti autobus E' uno in farm Però Dall'angolo di farm Che fatti Mi fai in farm Uno archi Ma farm Mi ha fatto Va in B Un altro E' a destra Cena ancora Sta andando a restare Tipo No, sta andando a restare Tipo Veloce Uno da base Uno down Vale male Mi sparano dalla base ma non capisco dove Ponte Macerie Uno sopra il ponte Sopra? Si E' a metà più o meno A parte della loro base Due passano dietro Uno down Autostrada uno è passato No è down Mi bravo Sto arrivando Andato Due down Che è che mi tirai granate? Io no Base error uno Due Due mid Uno fa il giro da garage Tre Tre dalla base Alla ma ho fatto da garage Minchia Però dietro di te Ma Oh va bene D'accordo Due dalla base Mid 2 Mid 2 Ma sotto ponte Tipo C'è chi è in base No lo faccio io Il giro bene Lalla Mi fa tutti e due No ma Fatto il cieco Ma da dove? Oh Madonna mia E' uno sul ponte E' uno sul ponte Oh bella Alla Fatti 4 O 3 Uno dalla base C'è chi No Alla Si anche a me No No Ma è per dare la base Mi ho fatto Per passato Uno E' un altro Oppa Alla Nico pro Nico pro Nico pro Ho fatto il giro bene Non smetti di fare il fallito Non ti interessa Ma tutti in garage Fan culo Fan culo garage Colori con l'M249 Come fa a essere così Non so No E' uno sul ponte Oh Uno passa a destra Ragazzi Fanno un giro da dietro Un serio Si Per questo Dicemelo anche Che sono colonne Io ci spongo E esco Favice Colonna è ancora vivo Destra Colonna è fatto Uno in giallo E' in autobus A destra Autobus Autobus Ah Pecchino da macerie Ma granata Occhio eh Fatto Fatto Bastardo E' in autobus E' in autobus E' in autobus E' in autobus Btv Ah Oh Sono passati Anche B E' in autobus Parola almeno sa coordinare E' arrivato il pronto soccorso! User joined your channel! Ecco il kit messo! Ma è tutto già fatto, raga? Ciao, finale! Ho appena tirato degli scattoni che non so nemmeno come ho fatto a non morire. Cioè sì, sono morto però. Una sopra squadra, sponendo in B. Non sono potuto sponare in B. Perché non sei potuto sponare in B? Perché non c'era più. Non è vero! Non so quanto su Worm. Stai avviando. Dico, tu che stai guardando dalla base, eh? Sì! Guarda, me la smetti di fottermi le kill. User left your channel. Che cazzo me ne fai? Ehi! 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 Quello lì io non l'ho visto. Ma va bene lo stesso. Ma poi gli altri staccini? Sei uno stronzo. No, non lo sai più. No, un altro! Io non ho capisco sto qui da dove mi sta prendendo. Va bene, ok. Badana 2! Badana 2! Badana 2! Ce ne sono tre in mano, eh? Signori? Balla... Le altre due dove saranno? Mh. Le altre due saranno! Cazzo no, che cazzo è così fino. Vi debbarti tutti. Mi ho fatto i due da lungo. Due dal cantero di B. Mi ho fatti. Uno non arriva. Dai, mi cerco di B. Mappo. Vecchio, non li devi fare, non lo vedi chi fa. sei talmente stronzo